chiamo Alberto Milano, sono viticoltore, appassionato ma soprattutto pittore. E sono qui in vigna con mio cugino e stiamo per intraprendere un appuntamento dove si parleranno di quadri, di paesaggio, di cultura, magari un po' di filosofia, di vino, di coltivazione della vite e di quadri miei. Mi sono assunto questa responsabilità di valorizzare una zona che ahimè è stata dimenticata, molto vocata dal punto di vista vitivinicolo. Tant'è vero che, contrariamente ai consigli datimi da laboratori importanti o regionali, ho deciso di testa mia di piantumare clone di Nebbiolo. Ma dov'è esattamente che ci troviamo? E ci troviamo in territorio del comune di Rivara, prospiciente il comune di Levone, sul quale fa centro proprio tutta questa zona. Il territorio è più o meno equamente diviso tra Forno, Rivara e Levone. In questa parte qui della mia vigna siamo esattamente sul territorio di Rivara. Nell'altro vallone ci si trova su terreno appartenente al comune di Forno. Pensiamo di apportare nuova linfa, nuova vitalità a questo territorio che ne ha bisogno. Territorio nato e sviluppatosi essenzialmente con attività prevalentemente industriali, territorio che attualmente è un po' più in crisi. Come nel resto d'Italia non c'è più posto e possibilità di lavoro per tutti, noi cerchiamo di dare delle idee perché magari entrino in gioco nuove possibilità per chi è volenteroso, è vocato per questa professione, perché ricordiamoci bene, nell'enologia non ci si inventa dall'oggi al domani. Personalmente ho iniziato a sperimentare in questa zona 20 anni fa. Questo per dirvi quanto lasso di tempo intercorra tra un primo tentativo e una discreta riuscita. Posso dire di aver, non dico concluso il mio esperimento, ma siamo sulla buona strada per avere grandi vini che si differenziano dagli altri perché abbiamo una certa vicinanza con la montagna che è a nord di noi, alta circa 2000 metri e che ci porta dell'aria più fresca in nottata e ci permette di avere i vini più profumati rispetto, per esempio, parlando di Nebbioli, ai vini Langaroli. Abbiamo quindi il caldo della pianura e il fresco che ci arriva dalla montagna. E quali sono i tuoi vini? Beh, dunque, io adesso ho una linea di 4 vini, 3 basati su Nebbiolo, che è la linea Pescemonte. Il nome Pescemonte è nato distorcendo il nome Pedimonte perché siamo sulla collina di Pedimonte, mi sembra 576 metri circa. Io l'ho storpiato in Pescemonte, anche se nella storpiatura locale il nome conosciuto è Pesmont, oppure collina delle Pesse. Le Pesse in terminologia piemontese stanno ad indicare pini, probabilmente anticamente qui dopo il periodo glaciale era una collina ricoperta da pini, mentre adesso è di castagne, eccetera. Il nome mi piaceva, è molto italiano, al quale però ho aggiunto la differenziazione nelle 3 tipologie della linea Pescemonte di termini tipicamente fornesi: Suprint, Juprint ed Apres. Suprint perché non posso utilizzare il termine superiore e qua una certa qual assonanza. In termini fornesi, perché qui si parla di linguaggio fornese, Suprint vuol dire qualcosa di appiccicoso che ti sta addosso. Juprint è una cosa che ti cola giù, cioè mi son colato Juprint. Da press è una cosa che è mutuato un po' dal termine francese après, che vuol dire vicino e a noi vuol dire viene dietro. I tipi di nebbioli sono uno che sto sperimentando, un clone di Miquette, e un altro di Carema, e per intenderci è quello collegato al nome da Press.
In realtà non si potrebbe parlare di vino Carema, ma si dovrebbe parlare di Picotener, che è la varietà specifica del clone. Poi produco, non in questa vigna, ma in un'altra vigna, il Freisa, che chiamo Nafrisa. Ci parlavi che sei Eh, pittore. Parlaci di più della tua passione. Bisogna vedere, sono tutte e due passioni. Una è nata in età giovanile da sempre, quella, intendo dire, quella per l'arte, e l'altra è arrivata in età un po' più avanzata, a 40 anni per la precisione, e mi sono scoperto di essere bravo nel vinificare, nel intuire, perché entrano in gioco nella vinificazione entra in gioco anche molto l'intuito, non è così semplice, e poi bisogna avere fantasia, e in questo io sono avvantaggiato perché sono abituato ad osservare, memorizzare, incasellare, e infatti posso costruire, come posso costruire un quadro che necessita di forme, di colori in reazione tra di loro, posso costruire dei vini mentalmente. Presento qui un quadro che è rappresentativo del mio modo di essere. Anche un titolo è stato disegnato nel 1983, quindi avevo 30 anni, ero ancora abbastanza giovane. È un quadro unico, credo che una volta che lo si vede non si possa più dimenticare. Anche un titolo si chiama Ragione, o se volete Pensiero, è un po' il mio programma pittorico, sulla linea del quale tutta la mia attività si basa, passata e futura. È il mio programma, mi rifaccio qui, la tecnica era diversa, ma nonostante i dubbi rifarei forse ancora così come era. Inizierà anche questo percorso di discussione, di acclimatamento nei confronti dei miei quadri, perché non è così semplice, ho avuto diverse esperienze di colore, di forma, di struttura dei quadri. Questa forse era un tipo di pittura più accettabile, ma solo apparentemente, perché se ci si pensa bene questo è un quadro che intriga, perché è sfuggente, sfugge pure a me. Può voler dire questo in linea di massima, magari può voler dire anche altre cose che magari io non neanche lì per lì ci ho pensato. Con questo quadro inizia poi il discorso della presentazione dei miei quadri, che si alternerà di pari passo di tanto in tanto con aspetti sulla vinificazione, sulla vendemmia, sulla potatura, quindi accompagnerò chi ha voglia di osservare questo video prendendolo per mano a conoscere chi è Alberto Milano, ma conoscendo Alberto Milano viticoltore, conoscendo Alberto Milano pittore, che sono sempre la stessa persona, vi introdurrò in un contesto ancora abbastanza integro, per fortuna. Abbiamo fatto alcune immagini sul depauperamento paesaggistico, e qui, salvo alcune piccole cose, il territorio è ancora quasi integro. Ehm, ci si, pa- Ci si potrebbe dimenticare di vivere nel 2017 e pensare che qui siamo nel 1905, perché grosso modo le vecchie cascine, questo paesotto qui sotto è ancora abbastanza integro, e speriamo che grazie a noi duri, e dipenderà molto dalla strada che farà non tanto la pittura che riguarda me, ma quanta strada farà il vino che di qui andrà in giro, spero, per il mondo, e magari darà necessità a chi vive in questa zona a preservare tutto questo po' di territorio che a mio avviso non è niente male. Ringrazio tutti quanti per l'attenzione prestatami. Questo è soltanto un preambolo, sarà un appuntamento per un certo periodo fisso dove racconterò della mia pittura e della vigna e dei vari aspetti che caratterizzano i lavori dell'uno e dell'altro.